musica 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 fatto assa uno di tre una che solo è rimasta al suo team una nina freddy ha fatto poi danno devono mettere cose come si chiamano le due oh il ripro ho trovato allora all'uno il ripro è fortissimo e lo so ma riproposto del dragon of cioè io il dragon of me lo tengo il pompa zii il pompa su sto gioco è tipo sgravatissimo o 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 l'unico problema della minigun è che non è per niente preciso o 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 95 62 è un trio madonna se c'hai se c'hai la 62 ma si siamo fuori safe di là di là assa corri assa dobbiamoci via salta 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 sopra il palazzo andiamo vai sto correndo fra venga ogni tanto gesti mi impalla eh lo so oh oh fuori safe vai miriamo a quelli fuori safe no miriamo a quelli palla dietro ma il problema non mi frega tanto la palla mi frega quelli che stanno dietro quelli che stanno dentro la safe che adesso arrivano di qua ecco vedi sta crollando il mondo quello no è invulnerabile è invulnerabile la sua eh parca troia l'ho solo disperato un po' c'è un giacchino a tre ce l'ho mi manca un giacchino mi manca a me schianto e c'ho la mina schianto schianto mi serve che lo maxo otto vai maxato mi manca una minigun per portare il coso al massimo ok c'è un cecchino nuovo a posto c'è un cecchino ho pulato cecchino io eh qui do ok ma niente ok ma niente ho pulato cecchino intanto io pam è un botto forte al massimo cecchino ooooo siiii che è? ora mi diverto c'è un altro tre mitragliane ah sta schianto qua se ti serve no ziii la cattedrale però notre dame cristo dio no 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 ho scaduto taci mio assorta te la sporco di mano anch'io vieni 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 assa vieni non andiamo a fightare la aspettiamo che spawna la corona per intervenire ok? eh c'è lo davanti eh c'è davanti ah ziii ha ziii ah ziii ha ziii Sicuramente, è più scarsi me 3 ne hai, 3 ne hai Perchè siamo entrati andati a trapetare di merda? Fraaa Scarpa fra squagliano questo Cioè non ho parole questo Pulati un po' Cerca la corona, cerca Ma quei due sono forti, cioè quello ha fatto una kill e mi ha preso a cazzo Anzi quello mi ha laserato, cioè io tipo sono rimasto a uno di vita e sono scappato L'altredame sta crollando, non mi piace vedere l'altredame di fuori Dove sta la safe? Dietro, le cazzo dietro Ah, e ti arrivano eh Di più da Notre Dame eh Cioè no, tutti i team da Notre Dame, ti dico, tutti No, ci sono due, tre team da me Eh, siamo 9 E ti entra a casa? Ho fatto uno Da me, un team da me Te l'hai fatto Franck? Anzi quanto squaglia quell'arma Te arriva, sono fuggato Sette volte di prendere, quanti fatti vuoi È ora per il showdown Sì la corona Qui sta andando Qua la corona, da me la corona E ce n'è uno qua Pullato però lui eh L'arrivo è tipo un città Due, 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 due Fa! Fra! Come cazzo fa parte più di 20 danno? A botta Non lo so, ci avrà la roba maxata Dove sta? Qua La corona qua sta La corona sopra il tetto E' morto la corona? Eh, l'ho ucciso io! L'ho ucciso io L'ho ucciso io ma non ho fatto un tempo a prenderle O preferisco così perché sennò ero morto Ho lì L'ho ucciso io ma non ho fatto un tempo a prenderle Anzi ho il mitraglione maxato Ecco perché quello mi faceva così tanto danno Adesso l'ho preso io A fianco ce n'è uno Ha fatto male, ha fatto male sotto Due, due Ho tutte le robe maxate Ho tutto maxato Vieni qua da me Vieni qua biancheri Mi ha quello che vuoi A ti e' la Palla Dov' e' il torno? Vai prendila Rose Rose Sie No Ce l'ho io Ma mi fa salire Ah si sono morto Ah si no si L'ho tenuta l'ho tenuta E io l'ho ucciso quello che ti stava sparando a te l'ho ucciso io Vai io ho ucciso quello che ti stava sparando Che piamola Ma la prima partita faccio con